Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul canale di Fabrizio Teghesi. Oggi vi porto con me all'Hospital Team di Gussago per il trofeo Reds. Andiamo! Buongiorno a tutti ragazzi, ci troviamo a Gussago, mini autodromo Hospital Team. Per quale manifestazione? Per il trofeo Reds. Ragazzi, 204 partecipanti a questa gara. Come vedete il parcheggio è veramente pienissimo, addirittura hanno dovuto adibire un'altra area fuori dall'impianto per fare parcheggio. Abbiamo tutta l'area gazebi praticamente piena e quindi è veramente un grande evento, un bellissimo evento e sono molto contento di aver scelto di partecipare. Quindi vi porto a fare un pit walk. Qui abbiamo il box Matrix per assistenza piloti e là abbiamo l'ingresso della pista. Eccoci qua ragazzi, siamo all'ingresso, vi porto a fare un pit walk. Qua abbiamo l'area ristoro della pista, sempre molto affollata, e qui abbiamo un baruffolo. Adesso ragazzi vi porto anche a fare un giro nell'area gazebi, che è veramente ampia per questa gara, e poi abbiamo anche l'area camper, ma non vi porto perché chiaramente non so quali box sono sotto i camper e quali no, ma il giro dai gazebi ve lo faccio fare. Adesso abbiamo una panoramica del tracciato. Guarda, loro hanno la pizza, no? Adesso io voglio sapere dove avete preso la pizza. Attenzione! Dove l'avete presa la pizza? Pizzeria. A Torino è sempre avanti, non c'è niente da fare. No. Addirittura c'è una cucina ragazzi, guardate che spettacolo. Qui abbiamo i ragazzi di Pistoia. Ciao a tutti e Baghilan. Ora aspetta, non mi vorrei tanto mescolare. No, ci abbiamo anche un fiorentino, ci abbiamo anche un fiorentino. È Posolino. Questo lo lascio per ultimo perché questi col telo sono i nostri gazebi. E qua abbiamo il box HB ragazzi, finalmente siamo arrivati, l'ho lasciato per ultimo perché è il nostro, abbiamo il Landolino, il Mirko, l'intruso, Sensei. Qui abbiamo l'Ale, il Pepi. Amon, Vabbè, io dico Pepi, poi ognuno. Nome d'arte Amon. Nome d'arte Amon. More Topa, fammi un saluto. Perché? Saluta qua. Aia! Qui c'è la mia moglie. Quindi avete visto quanto ci ho messo a fare tutto il pit walk dei box. Adesso esco e ovviamente cosa andiamo a fare? Andiamo a fare un track walk. Eccoci qua ragazzi, siamo esattamente nel centro della pista Hospital Team di Gussago. Ovviamente tirata a lucido e abbellita al 100% per questo evento, che ovviamente è un evento di grandissima portata. Quindi ragazzi, la pista è molto tecnica. Abbiamo il classico salto con la rete, quindi con il ponte, e le classiche mattonelle in 2-3 curve del tracciato, ma la pista è stata trattata per l'evento e ovviamente ragazzi è stretta come al solito e c'ha tutti i punti tecnici e le sue curve in contropendenza, come ormai caratteristico di questa pista. Il layout è stile americano,
e ci sono tantissimi salti, tutti fatti in modo perfetto ovviamente, e niente, io credo che la pista Hospitim non abbia più bisogno di presentazioni, perché è un luogo dove chi si vuole divertire con il nostro mondo, con il nostro hobby sport, non può non passarci almeno una volta l'anno. Quindi ragazzi, è uno spettacolo. La giornata di venerdì è stata veramente molto particolare, un insieme di alti e bassi che sinceramente ha condizionato un po' tutta la gara. Vi racconto un po' cosa è successo. Innanzitutto contestualizziamo. Il trofeo Reds è una gara da più di 200 piloti, quindi ovviamente ha un programma di gara molto ridotto. Ciò vuol dire che il venerdì, dopo sole 2 manche libere da 5 minuti, iniziava subito il reseeding. Quindi ragazzi andavano fatte le scelte giuste, e quindi ragazzi c'era pochissimo tempo per provare la pista. Io ovviamente, secondo voi, c'ero stato a fare qualche test avendola a 2 ore e 45 minuti di distanza da casa? Ovviamente no. Avevo mai provato l'HB dentro la pista Hospitim? Ovviamente no. L'ultima volta che c'ero stato era sempre un trofeo Reds che avevo fatto con il mio vecchio automodello, e quindi la Kyosho. Ovviamente ragazzi non avevo assolutamente nessuna pretesa per questa gara. Era un evento molto bello, è un evento molto grande, con tanti piloti, al quale non volevo mancare, ma non guidando dal trofeo HB Racing alla Bolognina non avevo nessuna pretesa. Fatto sta che, messa giù la macchina nei primi 5 minuti senza neanche conoscere la pista, non ho commesso neanche un errore. Quindi ero abbastanza fiducioso, ho fatto 2 modifiche alla macchina perché avevo un filo poco sterzo, e nella seconda hit libera ho fatto 34. Nella giornata di venerdì, soprattutto nelle prime 2 hit, girare 34 era un tempo di tutto rispetto. Oltretutto ho fatto anche altri 2 o 3 giri in 30 secondi. Considerate che il miglior pilota di tutta la manifestazione nella categoria Pro aveva fatto all'epoca 29,9. Quindi ragazzi ero contentissimo, ero solo a mezzo secondo dal pilota più veloce in pista in quel momento, e con solo 10 minuti fatti su quel tracciato. Quindi ripeto, vado in pausa pranzo contentissimo, e non appena rientriamo per la prima manche di reseeding trovo una pista completamente diversa, e la mia macchina aveva perso totalmente tutta la sua efficacia. Lotto un po' con il setup, provo altre gomme, ma anche nella seconda manche di reseeding purtroppo la mia macchina non ne vuole sapere di andare. Con la Eco stessa identica cosa, con la differenza che non avevo fatto nessun 30 neanche nella seconda hit libera, e quindi torno in hotel abbastanza sconsolato, e mi riprometto di guardare completamente le macchine il giorno successivo per capire se ci fosse qualche problema meccanico. Buongiorno a tutti ragazzi, oggi è sabato, giornata di qualifiche. Ieri purtroppo la macchina dal pomeriggio a pista asciutta ha cominciato a non andare più. Ho provato praticamente di tutto, da ultimo leggermente meglio, speriamo però che oggi vada ancora meglio, perché sinceramente così non ci siamo e non riuscirò a fare niente di buono con nessuna delle 2 categorie. Quindi oggi 3 qualifiche, quindi non si può sbagliare, 3 qualifiche, e poi ragazzi tutti in semifinale per la nitro, quindi quello è già un dato positivo, e invece nell'elettrico dobbiamo cercare di centrare la finale A, perché da dopo le qualifiche si decide già tutto. Q1 ragazzi terminata, e purtroppo non ho buone notizie. Nella nitro purtroppo ho avuto una rottura sul metal jump, quello grande che attraversa la pista, il salto più alto della pista, e mi sono dovuto fermare, e nella Eco ragazzi ho fatto 3 errori. Qualcosa di meglio l'ho visto nella Eco, però purtroppo questa manche è andata male. Vediamo nella seconda che cosa succede.
Q2 finita ragazzi, stavolta bene, parto dalla eco perché abbiamo fatto veramente una super manche, P7 assoluta, abbiamo messo i tiranti davanti nel foro centrale, quindi importante per tutti coloro che usano HB Racing D8 World Spec, i tiranti nelle piste piccole dovete metterli nel foro centrale e portare la distanza tra uniball e uniball del camber a 5,5 mm. Mi raccomando, ricordatevelo, perché io questa cosa la sapevo già, ma purtroppo me la stavo dimenticando in questa gara e ho sofferto tutta la giornata di ieri. Mentre nella nitro, buona manche, P14, onestamente si poteva fare anche meglio, ma purtroppo ho commesso un errore, però siamo sulla buona strada anche là. Ho ridotto il caster e ho installato fuselli con minor KP e niente, vediamo come andrà l'ultima qualifica ragazzi. Ok ragazzi, qualifiche terminate, l'ultima qualifica ho fatto un errore all'ultimo giro, lungo tra l'altro, nella nitro, altrimenti veniva fuori veramente una bella manche. Avevo il passo dei 30 bassi, secondo me è una gran cosa. Per diciamo come sono messo io, non avendo mai provato la pista e avendo praticamente fatto soltanto 7 manche in totale da 5 minuti su questo tracciato, ero abbastanza contento, però purtroppo ho sbagliato anche questa e nella nitro saremo in fondo alla classifica. Poco male perché siamo tutti in semifinale, quindi domani coltello tra i denti e cercare di fare una macchina più facile possibile, di sbagliare il meno possibile nei 20 minuti di gara. Con l'eco invece ragazzi ho fatto una buona manche nella media e sono riuscito a centrare la finale A, quindi riuscirò a partire nel main event con i migliori. Buongiorno a tutti ragazzi, oggi è domenica, ultimo giorno di gara qui al trofeo Reds. E voi mi direte, ma come? Del sabato non ci hai raccontato niente, avevi una finale eco in programma, hai fatto la finale A. No ragazzi, non vi ho raccontato niente perché ero talmente deluso e arrabbiato da ciò che è capitato che non avevo neanche proprio voglia di mettermi davanti alla telecamera e registrare. Che cosa è successo? Come sapete avevo fatto il 12° tempo in qualifica e purtroppo a causa della divisione delle finali io purtroppo non ho fatto la finale A. Perché ne hanno fatte una da 11 piloti e una da 10 piloti e quindi io, essendo l'ultimo dell'A, sono diventato il primo della B. Che dire, questo è un trofeo, ovviamente le regole le decide l'organizzatore del trofeo. Per quanto mi riguarda, la mia opinione personale è che non esiste una finale A Pro non da 12 piloti. C'erano tanti sistemi, si poteva ovviare in modo diverso, però è andata così. Partiti molto bene, subito a trenino, Teghesi è partito a molla, Togliotti che segue. Puliti, non voglio vedere contatti. Andiamo a vederli nelle prime battute, subito Pulito, attenzione perché Iotti incomincia subito a essere un pelo più veloce di Fabrizio, che è un po' più lentino nelle curve, attenzione anche lì sbacchetta e ne approfitta, che grande ingresso di Giuseppe Tescione, e attenzione Tescione, un altro tocco su Teghesi, errore, perde un sacco di posizioni con macchine che si ribaltano alla peggio in tutto questo Iotti. Luca Iotti in ultima posizione adesso con Teghesi che adesso ne approfitta, Masaggia segue. Quindi abbiamo l'HB seguita dalla X-Ray di Ricky Masaggia. E poi la numero 6 a gamma di un scatenato John Hazelwood, che è in terza posizione, bel trenino per la terza posizione con Teghesi sempre là davanti, poi Masaggia e attenzione riviene su Giuseppe Tescione, giro veloce per Fabrizio Teghesi 30.757. Attenzione perché adesso c'è l'attacco, se la lottano per la terza posizione Tescione e Hazelwood, grande velocità. Andiamo all'ingresso interno, Giuseppe, attenzione, sbaglia e ne approfitta, grande ingresso. Andiamo a vedere anche il replay su questa parte, sotto passo se ce l'abbiamo. No, non ce l'abbiamo, siamo sui primi due, perché adesso Masaggia fa sul serio.
Ovviamente ragazzi posso farvi vedere queste fasi grazie ai ragazzi di Modellismo RC, MRC. Ragazzi andate a seguirli, mettetegli un like perché fanno dei coverage delle gare spettacolari. È un sistema per poter essere presenti anche quando non si riesce ad andare in pista, per poter seguire le gare più importanti sul territorio nazionale anche quando purtroppo non si può andare a vederle. Quindi ragazzi mettete tantissimi like alla loro pagina, seguiteli perché propongono contenuti veramente spettacolari. Oltretutto da qualche settimana hanno iniziato a fare delle splendide live che coinvolgono personaggi importanti del nostro mondo, quindi seguiteli. Ad ogni modo partiamo per la prima finale eco. La macchina andava veramente bene. Purtroppo ho commesso un paio di errori e mi trovavo in terza posizione e all'8° minuto il filo delle batterie ha deciso di staccarsi. Ragazzi, una sfortuna incredibile a questa gara, sotto tanti punti di vista. Anche il fatto che 2 piloti mancassero la reputo una sfortuna in questo caso, perché altrimenti avrei fatto meritatamente la finale A. Sarebbe andata in modo diverso ovviamente, perché la gara va in modo totalmente diverso. Ad esempio 2 piloti nella finale A si sono fermati, io ho fatto il conto, mi sarei fermato più tardi, avrei preso un 10° posto nella finale A, e così invece sono arrivato dietro e insomma non falsi un po' tutto il contesto della gara. Ripeto, siamo qua per divertirsi, è un trofeo, quindi non esistono le regole ufficiali identiche a quelle delle gare titolate, quindi va bene così. È rapidissima la sua macchina a rimettersi Teghesi, attenzione! Problemi per Fabrizio Teghesi, pilota toscano, problemi per la sua KB, allora ne approfitta a questo punto Luca Iotti che va a prendersi la quarta. Problema tecnico incredibile, si è staccato il pin delle batterie, ma quello basso, che per tirarlo fuori normalmente bisogna sollevare il pacco pile, perché altrimenti il pin picchia sulla bandella laterale. È una roba incredibile, però è successa e dobbiamo accettarlo. Quindi niente, partiamo per la prima finale, per la seconda finale eco B purtroppo, e via. Partiti, via. Abbiamo Teghesi, Iotti, Tescione, Masaggia, Cascone, Hazelwood, Effolter, Orlando, Vukonig e Domaschi. Abbiamo tanti stranieri intervenuti qua a Res GP settima edizione, anno domini 2023, 206 iscritti, un numero che può farvi immaginare anche del livello dei piloti intervenuti qua a questa bellissima manifestazione. Ieri c'è stata anche una meravigliosa festa in pista con l'aperitivo offerto dalla crew, capitanata da Facchinetti, che qua in veste di direttore di gara, ed è nelle fasi precedenti ha anche infilato parecchi day through, parecchie penalità. Teghesi tiene la posizione, seguito da Iotti e Masaggia, a seguire Tescione, Cascone, Hazelwood, Vukonig, Affolter, Orlando e Domaschi. Teghesi è là davanti, ma sta arrivando forte, errore di Teghesi, una puntata brutta alla fine della curva Rez, e perde la prima posizione. È passato davanti, se non sbaglio, Iotti e Masaggia, se non sbaglio addirittura Tescione. Adesso andiamo a vedere il passaggio del transponder, intanto una fagiolata qua sul double, con carrozze che volavano da tutte le parti. Adesso mi rimetto in posizione, eccoci qua, devo sempre parlare piano, mi raccomando, quindi non abbiate dei timori se il mio tono di voce è basso, ma i piloti di fianco a me non vogliono essere disturbati, sono tutti molto concentrati, tenere questi ritmi, direi una manche decisamente regolare, nessun particolare colpo di scena. Mi spiace solo per quell'oraccio, e sinceramente anche l'unico che ha commesso Teghesi, che dalla prima posizione l'ha portato in terza, e nel sottopasso il Teghesi nazionale, Fabrizio Teghesi, tanto lo conoscerete sicuramente, è un macchinino che punta leggermente, un gommaggio forse un po' troppo aggressivo in questa fase, gli fa un po' di puntate strane. Comunque Fabrizio è un validissimo pilota. Ma è una gomma scollata? Sì, fa triplo.
Replay, vediamo questo triplo eseguito magistralmente. No, è una mia impressione. Tutte le gomme sono al posto giusto, anzi, ci mancherebbe altro. Guardate come va, come spazzola il sottopasso. 3 minuti 45 Sotto il ponte e via, a fuoco nel rettilineo, altro saltino, curva Reds, dentino prima di fare il curvino nel traverso che porta alla curva piastrellata del double che lui fa in 3+1 per recuperare. Poi qua abbiamo un dente prima della curva che conduce alla rampa del metal jump, tutto frenato per evitare di prendere una puntata e invece la puntata l'ha presa. E di nuovo curva del gabbiotto col dentino che porta nella S del transponder. Là davanti sempre Masaggia, Pogliotti e appunto Teghesi che stiamo inquadrando. Terminata la seconda finale, ecco ragazzi, ho chiuso terzo, come avete visto. Il problema è che c'è stato un episodio sfortunato anche stavolta. Al secondo / terzo giro ho preso, io penso, l'unico sasso presente sulla pista mentre mi trovavo in prima posizione e ho commesso un errore che non è dipeso da me. Probabilmente questo non è il mio weekend, ragazzi, sicuramente non aver provato la pista, sicuramente quello che volete, però non sto esprimendo proprio il mio reale potenziale neanche nelle cose che accadono. Vediamo, speriamo che sia un momento passeggero. Adesso alle 2 partiremo per la semifinale Nitro, dove purtroppo partirò con il numero 11, quindi se voglio avere speranze di passare il turno dovrò obbligatoriamente fare una gara stellare e avere anche finalmente, spero, un po' di fortuna dalla mia parte, e mi accontenterei di non avere semplicemente sfiga e niente, vediamo che cosa succede e va bene così. Purtroppo questa è una gara no, credo. Partenza in questo momento, Mattia che fa uno strappo esagerato con Berton dietro e poi Valente, l'Italian Style, subito uno dietro l'altro con Marco Barufolo che ci prova, Tescione, infilato Dario Gabrielli, Polito, grande con Berton, con l'Italian Style che whippa Marco Barufolo, grande con la sua VRC, tutta fiammante con i soliti colori di Marco Barufolo, con la WIRC, scusate. Allora andiamo a vedere perché prova Marco l'aggancio con Polito che adesso scappa via, subito già un piccolo vantaggio, errore di Mattia, vediamo se Ricky rientra. La semifinale, ragazzi, è stata una gara veramente brutta. Ho navigato sempre dalla 8ª alla 11ª posizione, non sono praticamente mai stato competitivo durante la fase e sinceramente ero anche molto lento. Ho commesso un errore grave durante il primo pieno, dove purtroppo mi si è girata la macchina in corsia box, quindi ho perso tanti secondi anche in quell'occasione e non sono affatto contento del setup che avevo fatto alla mia macchina e delle scelte sulle gomme che avevo fatto. Credo che il mio potenziale fosse totalmente un altro, ma purtroppo i risultati sono quelli che contano e in questa gara non ci sono stati. Mi riprometto di prepararmi meglio per questa tipologia di terreni, per questa tipologia di piste, perché sinceramente se ne incontrano tantissime e credo di avere veramente tanto da migliorare sul mio pacchetto in queste condizioni. Credo sia soltanto un problema di setup, capire quali sono le giuste configurazioni. Io ho fatto praticamente l'85% delle mie gare su piste veloci e piste ampie e questa invece è una pista non velocissima, è molto stretta, molto tortuosa, molto tecnica. Quindi ripeto, mi riprometto di cercare piste con queste caratteristiche, sviluppare un'ottima base di setup per la mia D8 anche per questo genere di tracciati. E per la serie la sfortuna non può finire. Nella terza e ultima finale di elettrico cosa succede? Che dopo soli 2 giri la mia macchina si ferma. Che cosa è successo ancora non lo so soltanto che al momento che davo gas lo sterzo girava anche a destra, quindi sarà sicuramente un problema o di ricevente o qualche filo tranciato o qualcosa a livello di elettronica, ma sinceramente non ho ancora neanche smontato le macchine, quindi non saprei neanche dirvi a cosa è imputabile questo errore. Fatto sta che la frustrazione era tanta
e non appena finito la terza finale dell'elettrico ho rimesso tutto nelle valigie, ho caricato la macchina e sono partito per le 3 ore di viaggio che avevo per tornare a casa. Mi scuso un po' con chi non ho salutato, con tutta l'organizzazione per non essere rimasto alla fantastica cerimonia di premiazioni, ma purtroppo non ero nello stato d'animo giusto ed ero molto deluso dalla gara che avevo fatto. Eccoci ragazzi, siamo nel viaggio di ritorno, trasferta veramente complicata. Stamattina come sapete nella seconda eco ci sono stati alcuni problemi, però ho chiuso terzo, va bene, sfortuna, quel sasso avrei potuto mantenere, non avrei potuto mantenere, non lo so, però è andato così. Nella semifinale nitro mai stati competitivi, sempre lottato nelle retrovie, la macchina era veloce ma non troppo, ho tirato tutta la gara al 100% e ovviamente ho commesso alcuni errori di troppo, però sinceramente non ero preparato bene per questa gara e mi è dispiaciuto tantissimo. Ho chiuso nei 20, credo 18° posto complessivo, 17° posto complessivo, lo ritengo un risultato sotto le righe, mi sarei aspettato di fare sensibilmente meglio, però le gare sono così, quindi non possiamo lamentarci, cioè gli errori, la preparazione, quello che abbiamo sbagliato l'ho sbagliato io e il mio team, e quello che gli errori sono successi in pista li ho sbagliati io, quindi posso arrabbiarmi soltanto con me stesso. E nell'ultima finale eco, al secondo giro, un problema elettronico ancora da definire, perché come vedete stiamo tornando adesso a casa e quindi non ho potuto guardare, comunque un problema elettronico, non so che cosa è successo, mentre davo gas girava anche lo sterzo, roba mai vista. Credo comunque un problema al servo o all'ESC, adesso devo fare, o alla ricevente addirittura, devo fare delle verifiche. Ad ogni modo chiudo indietro la finale B perché praticamente ho fatto soltanto una buona e niente. Ragazzi, se il video vi è piaciuto mettete immediatamente un like, condividetelo con i vostri amici e mi raccomando iscrivetevi al canale, abbiamo bisogno di iscritti per guadagnare rilevanza su questa piattaforma e cercare di far vedere i miei contenuti a quante più persone possibili. Noi ci vediamo quando? Il prossimo mercoledì con un nuovo video. Ciao!